a Pagnacco era arrivata la richiesta da parte di una società privata di fare una centrale di biometano. Comitato di cittadini che insorge, giustamente o no, poi... Giustamente, ok. Allora, giustamente insorge e chiede che non venga fatta. C'è una novità, i proponenti hanno ritirato la proposta di costruzione dell'impianto di biometano nella zona che era stata individuata come la zona artigianale commerciale a sud di Pagnacco. È stata ritirata l'istanza, quindi la sospensiva di fatto adesso verrà sostanzialmente conclusa e annullata, perché la Regione ci ha già comunicato appunto che la società proponente ha ritirato. Quindi non si fa più la centrale di biometano? Si fa da un'altra parte. Si fa da un'altra parte? O meglio, dove? sì. Cioè, non rischiamo? No, non arrivano fino a Campoforbido, si sposta il problema. Ovviamente la stessa richiesta è stata spostata a nord, quindi vorrebbero intervenire in quella che è la frazione più a nord di Pagnacco di Modoletto e Fontanabona. Quindi questo però riguarda la centrale che è stata, diciamo, ha ritirato la proposta e ne ha fatta un'altra uguale spostandola. Hanno preferito ritirare quella richiesta di autorizzazione unica, ma contestualmente ne hanno presentata una nuova. Quindi dal mio punto di vista c'è un accanimento sul comune di Pagnacco. Perché? Perché è un'iniziativa privata di un consorzio di aziende agricole che si sono unite insieme, di cui 3 appunto con sede a Pagnacco, che hanno terreni su Pagnacco. Quindi le stesse aziende vostre? 3 aziende su 12 sono del comune. Il territorio nostro è a vocazione residenziale, quindi secondo me, io l'ho sempre detto, lo dirò sempre, Pagnacco non è idonea a prescindere. È un certo tipo di insediamento produttivo che sì, ovviamente è vantaggioso dal punto di vista delle fonti rinnovabili, ma crea dei disagi notevoli a livello di viabilità, di traffico, di problemi odoriferi.